Buonasera e ben trovati a un nuovo appuntamento di Montemurlo Informa, la nostra rubrica settimanale dedicata al comune di Montemurlo. Montemurlo dove il pagamento dell'IMU slitta a settembre perché ha avuto problemi economici legati all'emergenza sanitaria. Una misura a sostegno di famiglie e imprese che fa parte del cosiddetto pacchetto Montemurlo. Sentite. Il comune di Montemurlo ha deciso di rinviare la scadenza dell'acconto IMU al 30 settembre 2020 per i contribuenti che abbiano registrato difficoltà economiche a causa della pandemia Covid-19. Per usufruire dello slittamento del pagamento è necessario che il contribuente presenti entro il 30 settembre un'autodichiarazione sull'apposita modulistica predisposta da Soria elencando i motivi della richiesta. Ovviamente è una misura che non riguarda l'intera platea dei soggetti passivi dell'IMU, ma coloro che potranno dimostrare di aver avuto difficoltà in questo periodo. In particolare sono due macro categorie: le persone fisiche, quindi i singoli cittadini, che potranno dimostrare, autocertificando entro il prossimo 30 settembre, di aver avuto un contraccolpo dal punto di vista del posto di lavoro, ovvero di non aver lavorato per un mese o di essere stati messi in cassa integrazione, mentre l'altra macro categoria è quella delle attività economiche. In questo caso si va incontro a quelle che hanno dovuto subire un mese di sospensione, sempre nella fase più calda dell'emergenza sanitaria, un mese di sospensione e al contempo di utilizzare l'immobile di proprietà come sede dell'attività economica. L'atto fa parte del pacchetto Montemurlo, l'importante serie di azioni adottate dall'amministrazione comunale per sostenere la ripresa di famiglie e imprese in questo difficile momento. Oltre allo slittamento IMU, il comune ha deciso per la deroga della scadenza della Tari, la liberalizzazione degli orari di apertura di parrucchieri ed estetisti e il canone di occupazione del suolo pubblico, COSAP, gratuito per le attività di somministrazione fino alla fine del 2020. Questa è una misura che abbiamo preso anche in linea con quello che è il decreto rilancio, ma abbiamo voluto implementarla ancora in modo più importante, in quanto abbiamo previsto che per l'occupazione temporanea per tutto il 2020, quindi non solo al prossimo ottobre, ma fino alla fine dell'anno, fino al 31 dicembre, ci sia la completa gratuità per i nostri esercenti del suolo pubblico, permettendo in questo modo di avere uno spazio maggiore, permettendo di avere un ambiente che possa facilitare il loro lavoro e soprattutto quindi mettendo anche le persone a una distanza maggiore rispetto a quello che sarebbe stato consentito utilizzando gli spazi normali. È un'operazione molto semplice. Col silenzio assenso in 5 giorni dalla richiesta noi autorizziamo o avviene, si ha l'autorizzazione all'uso del suolo pubblico. È una misura fino ai 200 metri quadri, quindi sicuramente una superficie importante. E anche il mondo dello sport cerca gradualmente di tornare alla normalità. Il comune ha individuato anche delle aree all'aperto da concedere alle associazioni sportive, previste anche agevolazioni economiche per tutte quelle società e associazioni anche dilettantistiche che utilizzano strutture comunali. A Montemurlo le società sportive del territorio potranno allenarsi nei parchi e nei giardini pubblici. È una delle azioni messe in campo dall'amministrazione comunale a sostegno del mondo dello sport, che dopo uno stop forzato delle attività a causa dell'emergenza coronavirus cerca di tornare gradualmente alla normalità. Il comune ha individuato alcuni spazi pubblici comunali all'aperto, parchi, giardini, piazze, riportate in sovraimpressione, da concedere gratuitamente fino al 30 settembre alle associazioni sportive dilettantistiche che non possono utilizzare le palestre comunali attualmente chiuse, ma anche alle altre società sportive che svolgono attività sul territorio. Come giunta abbiamo voluto fortemente riprendere e dare un'opportunità alle associazioni sportive. Sappiamo bene quanto è importante lo sport, quanto questi 3 mesi di chiusura abbiano bloccato tutte le varie attività, quindi con questa iniziativa vogliamo dare gratuitamente spazi pubblici verdi all'aperto, in sicurezza naturalmente, da dare alle associazioni sportive che lo possono richiedere per poter riprendere quella che è l'attività sportiva che si è interrotta in questi mesi. Le società che volessero approfittare di questa opportunità cosa devono fare?
Sì, basta semplicemente o contattare l'ufficio sport del comune e poi da lì gli verrà data indicazione di compilare un modulo e poi gli verrà rilasciata l'autorizzazione appunto proprio dall'ufficio sport del comune. È una procedura molto semplice o ci possono anche chiamare, quindi questa è la procedura che abbiamo appunto messo in atto. La Giunta Comunale ha deciso di sostenere le realtà sportive del territorio anche da un punto di vista economico, dilazionando il pagamento dell'affitto dovuto al Comune per i mesi invernali, da scaglionare nelle scadenze del 30 giugno, 31 luglio e 30 agosto. Praticamente per le associazioni sportive abbiamo pensato di dilazionare quelli che erano i pagamenti dovuti all'amministrazione per i canoni invernali, quindi hanno la possibilità tutte le associazioni sportive che hanno usufruito dei nostri spazi di poter pagare in 3 tranche da qui fino ad agosto e poi eventualmente comunicarci anche difficoltà che hanno da un punto di vista economico per poter trovare appunto un accordo e poterle agevolare in tutte le loro attività. Inoltre l'amministrazione comunale ha rinnovato le convenzioni con i concessionari degli impianti sportivi comunali Paolo Onesti di Bagnolo e Aldonelli di Oste in scadenza in questi mesi. Abbiamo deciso di prorogare di un anno, di 12 mesi, le concessioni dei nostri 2 impianti, sono 2 impianti molto importanti, uno a Bagnolo e uno a Oste, gestiti uno da Jolly e uno da ASI, da Bagnolo Sport, e anche lì appunto abbiamo voluto prorogare la concessione, quindi andremo a gara nel 2021 per poter permettere a loro di poter riprendere appunto l'attività e poter riprendere quelle che non sono state le attività che non hanno potuto fare in questi 3 mesi. E poi abbiamo anche tolto loro il canone dei mesi di marzo, aprile e maggio. Abbiamo deciso appunto di non farglieli pagare perché giustamente sono stati chiusi e quindi per andare incontro anche alle loro difficoltà economiche abbiamo preso questa decisione come giunta. E la cultura a Montemurlo riparte dal caffè letterario, il primo appuntamento sabato 20 giugno nel parco di Villa Giamari. A Montemurlo la cultura esce definitivamente dalla quarantena e dopo un lungo stop causato dall'epidemia riparte in sicurezza con il caffè letterario organizzato dal Comune e dall'Associazione Culturale e Sociale Il Villaggio, il primo di una serie di eventi che l'amministrazione comunale sta organizzando per l'estate. A dare avvio al cartellone sabato 20 giugno alle ore 21 nel parco di Villa Giamari la presentazione del libro Saluta Tutti di Fernando Capecchi ed Enrico Salvadori. Gli eventi saranno rigorosamente all'aperto per rispettare le norme anticontagio e su prenotazione. I posti disponibili sono 50. Quest'anno, grazie alla collaborazione con il Villaggio del Sorriso e alla giornalista Patrizia Scotto di Santolo, proponiamo 6 presentazioni di libri, presentazioni che spaziano dalla storia contemporanea della nostra area pratese e pistoiese ai momenti sociali dell'area. E non solo, parleremo anche di femminicidio, per questo temi importanti, temi che riguardano la nostra cultura, riguardano i nostri luoghi, ma riguardano anche quello che succede oggi nel nostro paese. I luoghi dedicati alle 6 presentazioni sono i giardini di San Babila a Oste e il parco di Villa Giamari. Qui il 25 giugno sarà ospite della serata il sostituto procuratore Laura Canovai, mentre il 2 luglio alle ore 21 sarà presentato il libro Give Back di Irene Sanesi con la partecipazione del direttore di TV Prato Gianni Rossi. Poi, come tutti gli anni, stiamo programmando il cinema nel parco. Lo faremo col solito modello che ormai abbiamo da anni già potuto sondare e che funziona, quel sistema della licenza a ombrello che ci permette di tenere bassi i costi e di dare la possibilità a tutti i cittadini di venire in Villa Giamari gratuitamente e godersi il cinema all'aperto. È un sistema che funziona perché ci tiene, diamo la possibilità a tutti in un momento difficile di potersi godere un po' di cinema di qualità. Col cinema si parte agli ultimi giorni di luglio e continueremo fino ai primi di settembre. Ci saranno una parte per i bambini, per i giovani, per i ragazzi e una parte per tutti. Ci saranno 7 film per ragazzi e 7 film per tutti. E per questa puntata è tutto, grazie per averci seguito. Montemurlo in Forma torna la prossima settimana, sempre di venerdì alle ore 20:05. Buona serata.